A 51 anni dall'ultima corsa del trenino azzurro, celebrato anche dal cinema, ecco il progetto per un treno delle Dolomiti. C'è intesa tra il Veneto e la provincia di Bolzano per il collegamento ferroviario tra Cadore e la Valpusteria. Da Calalzo alla Pusteria, voi capite che cambia il mondo, cioè riuscire a realizzare quello che io ho sempre definito il treno delle Dolomiti significa ovviamente dare tutt'altro respiro, soprattutto internazionale, ai nostri territori. Calalzo Valpusteria significa creare una chiusura di un anello che virtualmente noi abbiamo già identificato e quindi connettere le Dolomiti alla viabilità ferroviaria anche mitteleuropea. L'obiettivo è restituire alle montagne rosa un respiro internazionale. Allo scopo Zaia lavora con il collega della provincia di Bolzano, Arno Kompatscher, per la condivisione del progetto. Per noi le Dolomiti sono una grande partita, 2021 mondiale di sci, significa la rivalorizzazione delle Dolomiti. È il nostro Expo, diciamolo fino in fondo, è per noi il nostro Expo, è una vetrina internazionale di altissimo livello e sulla quale vogliamo investire. Una corsa che non va persa. Quanto alla questione economica, l'europarlamentare Herbert Dorfmann esclude che dall'Europa arrivino contributi a fondo perduto, mentre il piano Juncker offre prospettive interessanti. Il treno delle Dolomiti è un progetto che potrebbe rientrare tra le opere sostenute dal fondo, insomma potrebbe essere la volta buona. Questo è un progetto che rimarrà, non ci vorranno 6 mesi per farlo, però il fatto che la provincia autonoma di Bolzano dialoghi per noi significa avere anche sotto il profilo dei temi ambientali un approccio che è comune, perché comunque bisogna fare un po' di tracciato anche in qualche posto, magari a qualcuno non piace, però insomma se perdiamo sto treno, caso di dirlo, abbiamo persi tutti.